Senta, preparo la mia vasca da bagno per lavarmi Tanto io metto poche cose, lo sai Iniziamo col tocco magico Senta, questo ne va messo poco perché profuma tanto, capito? Va messo giusto una spruzzata, vedi? Così, niente di che, poco poco Ecco Poi, siccome io voglio essere tutta dolce dolce, dolcificata Voglio mettere un po' di cioccolato bianco Ecco qua, questo è il primo pezzo Z E questo è il secondo Asmara Poi, siccome a me piace essere tutta abbronzata Ci vado a mettere un goccio di questo, una spruzzata solo Mi raccomando che se no poi esci carbonizzata Io lo metto giusto per dare una tonalità, capito? Poco poco, uno spruzzo è bassa Ecco qua Poi vado a mettere il mio solito olio, questo qua le mandrole che ti addolcisce tutta Poi metto una punta di odorante panna e fragola Perché sull'acqua almeno la fa tutta profumata Ecco qua Poi ci vado a mettere il tocco magico Ecco qua Poi vado a mettere una pallina magica di queste qua Dimmi quale prendo, quella rossa, quella blu o quella gialla Prendo quella blu Guarda che meraviglia E adesso ci devo dare una bella mescolata per il minestrone Ed è pronto Guarda che meraviglia Guarda che meraviglia Guarda che meraviglia